Buonasera, mia moglie ha prenotato a nome Ferri, un tavolo buono che conosco il proprietario Ma certo, bello, bello dove vai? Torno dopo Signore e signori, benvenuti al Roosevelt Hotel, vi auguro che passiate una meravigliosa serata, Wonderful, Marvelous Night Intanto per voi una canzone immortale, un evergreen Lilo, ma che stai facendo? Volevo dedicarti la nostra canzone, amore Grazie, ma come sei romantico Te lo meriti, vai, vai a sederteli, vai Eccomi, ti ho visto così dispiaciuto prima che sono voluta rimanere per te Hai sempre delle idee meravigliose, complimenti Sei arrivato da poco, ma già ti sei apparecchiato, eh Ma che, a babbina Figurata, ma chi sta cucaraccia, una cosa patetica proprio Invece a te ne dirigerò la nostra canzone che fa Se non avessi più te È meglio morire, perché questo silenzio che nasce intorno a me Se manchi tu, mi fa sentire Solo come il fiume che va Verso la fine Questo devi sapere A brisici, bardo, bardo Uh, là dentro del cinema Todo il mondo si affobò De, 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 de Perché non è che todo il mondo Oglia tanto fra você Sarà per lupè E sarà un nariz Sarà tornuzero Sarà un culturero Non è Non sei che voglio qui, muller Mi gigantio, perché che